Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone, tendenze energetiche disponibili per il secondo semestre 2025 per quello che riguarda la crescita spirituale. Ok, abbiamo la carta del matto. Amici del leone, è una buona carta, è una carta di inizi, è una carta di qualcuno che si butta nella vita. Adesso in questo mazzo non si vede molto, però è come se vi invitasse a fare un salto. Di solito quando c'è il matto è un salto di fede. Adesso andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione. Sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove troverete anche il numero di telefono. Sempre nella descrizione ci sono i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E in descrizione trovate anche il link per il workshop di luglio e il link per il video della promozione di giugno. Comunque è tutto in descrizione ragazzi, vi basta aprire la tendina. Ok, partiamo con un 4 di pentacoli. Abbiamo un asso di bastoni, un 2 di spade, imperatore, cavaliere di pentacoli, 3 di coppe e 7 di coppe ragazzi. Allora, partiamo da questo 4 di pentacoli che è una carta diciamo di fermo, è una carta abbastanza statica, un'energia contratta mi viene da dire. Qui abbiamo un cavaliere di pentacoli, un 3 di pentacoli e un 8 di coppe. Il cavaliere di pentacoli è un'energia che avete già qui. Ho come l'idea che potrebbe esserci un attaccamento a qualche tipo di progetto, a qualche tipo di situazione piuttosto che zona. Potrebbe essere una casa, la zona di residenza. Andiamo a vedere l'asso. 9 di pentacoli, 6 di bastoni e carro. La sodia di bastoni è una carta che ci parla di azione, di movimento e qui ho come la sensazione che qualcuno prenderà una decisione o comunque mi viene da dire che punterete a un obiettivo. Non importa se in questo obiettivo ci credete solo voi, sento che comunque andrete avanti per la vostra strada. Diciamo che avete anche un 9 di pentacoli, che è una carta di forte, forte indipendenza e autonomia, è la carta anche dei lavoratori autonomi. Quindi qui ragazzi ci può essere come un nuovo inizio per una nuova attività professionale. Se non è quello, potrebbe essere il fatto che inizierete a ragionare con la vostra testa senza cercare il benestare, l'approvazione degli altri. Datemi una carta per il carro. Sì, è un po' come se iniziaste in questo periodo a rincorrere i vostri sogni, quello che volete voi, i vostri progetti. Perché qui con l'otto di coppe ho come l'idea che anche se vi sentite sicuri nella situazione in cui siete o in cui siete stati, c'è come voglia di qualche cosa di più, c'è come
questa ricerca di qualche cosa di più elevato. Andiamo a vedere il 2 di spade, 10 di coppe, il cavaliere di coppe. Il 2 di spade è una carta che ci parla di dubbi, di incertezze, di qualche cosa che non si vede. In questo mazzo viene raffigurato come due persone che lottano. Ehm, io lo interpreto un po' come se fossero il lato buono e il lato meno buono di noi. Cioè, come se ci fosse una parte che vi dice sì, dai, fallo, e l'altra parte che è un po' più conservatrice che vi dice no, ma non sai come si può sviluppare la cosa, quindi è meglio andarci con calma. Mm? Arriviamo all'imperatore, perché l'imperatore secondo me vi invita a fare le cose con una certa regolarità. Regolarità vuol dire con una certa scansione temporale, cioè regolari nel tempo. È una carta che ci parla di costanza, di regole, di perseveranza, di struttura, di ordine, asso di pentacoli e fante di spade. C'è come da iniziare una nuova concretezza. Tenete presente che essendo una lettura di tipo spirituale, io vedo qua questo 9 di pentacoli, questo imperatore, quello che mi viene da dirvi è di trovare la vostra struttura interna, la vostra sicurezza. Diciamo che si inizia con un 4 effettivamente, ma poi si arriva all'imperatore, al 4 dell'imperatore. È come, ok, ho una certa quantità, se vogliamo, di strumenti, di denaro, di tempo e qui lo metto a frutto. Difatti abbiamo anche un altro asso, è il secondo, il primo ce l'avevate qui, ed è come se iniziasse qualche cosa effettivamente di concreto in questo periodo. Andiamo a vedere. Ok, il cavaliere di pentacoli ha un asso di bastoni. È come se vi invitassero alla prudenza, cioè sento che dovete fare tipo un piano di attacco. Con il fante di spade è come se ci fosse da studiare una strategia. Adesso dipende dalla situazione di ognuno, dal cambio di ognuno, però qua è proprio come un mi riprendo in mano il mio potere personale. E anche l'imperatore è una carta di potere personale. Con il 10 di bastoni sento che molte persone si lasceranno indietro le aspettative o molte aspettative o la fretta. Io ho come la sensazione che ci sarà da prenderla con calma. Tenete presente che qui avete il matto come energia generale. Il matto rappresenta un po' a livello energetico l'entusiasmo dei bambini, no? Sapete che i bambini vedono il gelato, vanno impulsivamente. Questo lo perderete, secondo me, nel prossimo periodo. Andiamo a vedere il 3 di coppe. 3 di coppe di solito è una carta che ci parla di raccolta di frutti, di condivisione. 6 di pentacoli e 7, scusate, 6 di coppe e 7 di pentacoli. Datemi una carta per il 6 di coppe. 7 di pentacoli di nuovo è una carta di pazienza, di calma, di tranquillità anche se vogliamo, no? Abbiamo un re di pentacoli. Io credo che qui ragazzi potrebbe arrivarvi l'aiuto di una persona, considerato che c'è questo re. E di solito il re di pentacoli è una persona generosa, una persona che viene incontro, che aiuta, se non con il lato economico, nonostante sia un re di pentacoli, può essere una persona che vi viene in aiuto magari con gli strumenti che ha, ve li presta, potrebbe essere una persona che vi dà il suo tempo, i suoi consigli, il suo sapere. Vi dirò, per qualcuno potrebbe essere un padre o una persona che conoscete da un'infinità di tempo, perché abbiamo un 6 di coppe, è sempre una carta che fa riferimento all'adolescenza, all'infanzia, quindi potrebbe essere una persona veramente con la quale siete cresciuti insieme. Non escludo anche un parente parallelo, quindi potrebbe essere un fratello, un cugino,
o anche una semplice amicizia. Però ho come l'idea che appunto ci sia come questa nota ben positiva da parte di qualcuno, come se riceveste qualche tipo di aiuto per riuscire nella vostra impresa. Tenete presente che il mago è una carta di nuovi inizi, qua avete ben 3 assi fino ad adesso e 2 10, un 10 di coppe e un 10 di bastoni, come se fosse ora di cambiare, di girare pagina del vostro libro della vita. Andiamo a vedere il 7 di coppe, perché il 7 di coppe mi parla di una serie di opportunità che si possono effettivamente aprire, che si possono considerare. 9 di spade, 9, 2 9 e 9 di bastoni. Datemi una carta per il 9 di spade. La sacerdotessa. Sì, è come se grazie a questa persona, ora, può essere una persona in senso fisico, ma molte volte, e vi ho detto che potrebbe essere qualcuno con cui siete cresciuti insieme, però ho anche la sensazione che per qualcuno potrebbe essere un aiuto online. A parte questo dettaglio, devo dire che con la carta della sacerdotessa è come se a un certo punto vi arrivasse un'intuizione per cui capiste effettivamente com'è il gioco che state affrontando, che può essere il gioco della vita in generale, il gioco del mi sperimento, mi sfido e vado oltre i miei normali limiti. Però io qui, ragazzi, ho la sensazione che si potranno aprire effettivamente una serie di possibilità. Non vi nego che avendo la sacerdotessa alla fine qualcuno potrebbe decidere di intraprendere degli studi olistici, degli studi esoterici, metafisici. Devo dire ragazzi che è un buon periodo per ritrovare la vostra grinta, il vostro potere personale, le vostre regole, la vostra stabilità. Ehm, si calmerà un po' questa, mi viene da dire, ansia da riconoscimento e semplicemente inizierete a fare delle cose. Ci sono, secondo me c'è un nuovo inizio qui, anche di tipo concreto, perché abbiamo questo asso di pentacoli. E quindi secondo me c'è come questo nuovo capitolo della vostra vita. Tenete presente che il matto è una carta di grande entusiasmo, di grande energia. Vedo come se ci fosse tanta voglia per voi di fare ed effettivamente alla fine del periodo si aprono varie possibilità col sette di coppe, ragazzi. Andiamo a vedere qualche oracolo per vedere cosa vi vogliono far sapere, cosa vi consigliano ancora. Carta numero 25, meditazione. Vi invita questa carta a meditare e ad arrendervi al divino. La cosa interessante che mi colpisce è che ha una mano sulla pancia e una mano sul cuore, come per mettere in connessione questi due lati, il lato emotivo, se vogliamo, e il lato istintuale. Sapete, soprattutto quando c'è la testa che va a 1000, la meditazione è un metodo, un ottimo metodo per riuscire, diciamo così, ad azzittire piano piano i pensieri. E non vale che mi diciate, ma io non ce la faccio, penso in continuazione, perché è proprio per quello che bisognerebbe meditare, per mettere a tacere questo turbinio di pensieri. E tenete presente che voi qua avete la sacerdotessa alla fine. Quando io medito e tento, la meditazione classica è fare il vuoto mentale, che è difficilissima, però è così facendo, allenandoci a fare questo vuoto mentale, che si creano come degli spazi vuoti tra un pensiero e l'altro. Dentro questo spazio vuoto è, diciamo, terreno fertile per far arrivare le canalizzazioni. È chiaro che se io non medito e non riesco ad avere questi spazi vuoti, farò fatica anche a percepire i messaggi che vengono dall'alto. Più medito, più riesco ad espandere questo spazio di vuoto, più è facile che io sia ricettiva o ricettivo
alle canalizzazioni, ai messaggi che arrivano dall'alto, alla chiaraudienza, alla chiaroveggenza e così via. Andiamo a vedere carta numero 25, magari il 25 del mese potrebbe succedere qualcosa di interessante. Ok, carte dei semi stellari e abbiamo la saggezza. Vedi i tuoi avversari come opportunità per espandere la luce del tuo spirito. Quindi è un po' come sfruttare, anche se non è una bellissima parola, però sfruttare i vostri avversari o le avversità anche, ehm, appunto come opportunità per sfidarvi e capire di che pasta siete realmente fatti, perché se io ho paura di affrontare una sfida, resto sempre lì, in questo 4 di pentacoli. Se io invece oso, mi butto, nonostante i dubbi, trovo effettivamente quella che è una sorta di stabilità maggiore con questo imperatore, ragazzi. Ed effettivamente tutte le avversità che potrebbero arrivare sono come una sfida per voi per riuscire a sfondare i propri limiti, a oltrepassare i propri limiti, a crescere, letteralmente, ok? Va bene. Pensate a chi fa allenamento in palestra o ai subacquei con l'apnea, è sempre tutta un'esercitazione. Si parte da poco, io magari in palestra alzo, non lo so, 2 kg perché sono a ciofeca, alzo 2 kg, ipotesi, per un mese. Poi il mese dopo aumento 2,5 kg, il mese dopo ancora a 3 kg e si va piano piano aumentando. Con la meditazione è la stessa cosa, è la palestra della mente. E qui si tratta di ehm, trovare il giusto spazio perché arrivino anche delle soluzioni, ragazzi. Poi personalmente molte idee, molte soluzioni arrivano sotto la doccia perché l'acqua è un conduttore naturale di energia, ok? Quindi è facile, anzi ditemelo se anche a voi succede che le illuminazioni maggiori arrivino sotto la doccia o se siete abitué del bagno, vi arrivano in vasca da bagno. Andiamo a vedere un ultimo oracolo, ragazzi, perché quando siamo sotto l'acqua è come essere più connessi con noi stessi, con la nostra parte emotiva, con la nostra parte più ricettiva, più femminile. Carta numero 19 e vi dice di lasciare indietro le urgenze. Guardate quanti orologi ci sono, quanti post-it su questo computer, fogli. Ed è un po' come se vi dicessero: mettete in stand-by tutto, uscite, andate a godervi la vita per un po'. E che le urgenze sono soggettive, cioè un discorso è se avete una scadenza, per esempio, e allora ok, però certe scadenze sono soggettive. Vi faccio un esempio, ci sono certe persone che ogni sabato, cascasse il mondo, devono fare la lavatrice. Magari hanno 2 pezzi da mettere in lavatrice, ma devono fare la lavatrice perché è sabato. Ok, conoscevo una persona che era così. E senza che ci sia effettivamente l'urgenza, no? Nel senso, ci sono 2 pezzi, non è urgente fare la lavatrice, più che tutto è perché questa persona voleva vedere il bidone dei panni vuoto e quindi anche solo con un pezzo attaccava la lavatrice. Non è un'urgenza, ok? Quella non è un'urgenza. Si tratta di stabilire nuove priorità, ok? Bene, amici del leone, questo è quello che avevo per voi. È comunque una bella lettura, si aprono delle nuove strade, raggiungerete come una maggiore sicurezza e avendo l'imperatore possiamo anche parlare di sicurezza economica. Diciamo che vi toglierete un po' tutta questa fretta di avere i risultati e nel frattempo riuscirete come a fare dei passi in avanti rompendo le vostre barriere, rompendo i vostri limiti. Fatemi comunque sapere nei commenti se avete trovato perlomeno degli spunti utili di riflessione. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sul lavoro delle credenze limitanti, mi potete contattare via mail.
Io poi vi mando la lettera di presentazione dove c'è scritto come lavoro. Come funziona questo tipo di lavoro lo trovate anche sulla pagina web, di cui trovate il link sotto in descrizione o direttamente nella prima pagina del canale. Però, se per X motivi preferite andare a vostro ritmo, avete la possibilità di abbonarvi e nella sezione degli abbonamenti tratto le credenze limitanti divise per più o meno argomento, soldi, lavoro, amore, via dicendo. Però in quella sezione trovate anche temi di metafisica, di metamedicina, insomma sono 4 playlist in ordine di numero e andrebbero viste così. È proprio una scuola, ragazzi, tutto quello che io ho imparato in tanti anni che ho condensato e messo a disposizione lì per voi. Comunque date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un secondo semestre splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!